vediamo se è dentro a riprendere eccolo saluta siamo pronti per rilassarci facciamo quello dopo facciamo quello basta basta lui abbassiamo noi è tutto qua non posso abbassare di più ragazzi sto cagando in mano non ti vedo tutte le montagne russe sono un po' così mi sto pisciando addosso da stasera sono le scarpe che si sdlaceranno e cadono giù che ragazzi oddio si abbassa il coso la più impressione che tanto non dura molto sto già cagando in mano ragazzi non male che ha lasciato tutto giù se no ecco perché gira così ma gira su se stesso e sale su come cazzo è laggiù non sembrava che girasse ragazzi ragazzi se sentite un brutto odore è colpa mia ah ma dai non è niente è una stupidata dai sì infatti è una cagata è una cagata sì dai è una cagata è una stupidata vero per adesso è una cagata per adesso è una cagata allora ti voglio vedere se hai fatto io per questo no non lo deve fare prima non l'ha fatto qui gira a caso ragazzi non è ancora salito in alto non cantiamo vittoria troppo presto ecco tra poco sentirete i bestemmioni non da parte mia ma da qualcun altro ecco lì stanno per arrivare porca troia merdaccia minchia non vedo oddio il vuoto mi sembra di finire giù aiuto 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 porca troia merda minchia rola rimorre no minchia mai più mai più una roba del genere minchia madonna ragazzi aiuto aiuto minchia vedo Milano sotto sopra è più bella minchia ragazzi che è il pirla che ha fatto sta giostra che lo vado a prendere a calci nel culo minchia poi mi girerai doppiamente la testa quando guarderò il video che cazzo però dai è bello è bello è una figata è una figata è una figata allora prossimo motivo la indovino con una maestro moseca no moseca non mizca moseca dai era bello però minchia per un attimo ma parlo rigorosamente ha trovato un vuoto sì meno male che ho digerito il sio se no è già finito ah dai è troppo bello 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 ragazzi bello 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 ah dai bello figata figata ah dai bello figata ah dai bello figata ah dai bello figata